Navigo a vista sul mio veliero di emozioni, tenendo la rotta fra nebbia e follia, concretezza e lucidità, solcando le tempeste e le lagune della mia terribile splendida vita. Mangio illusioni, digerisco dolori, rinasco ogni mattina, gli anni bussano alla porta, fanno l'appello, sono tutti presenti e ti chiedi quando è l'ultima volta che hai vissuto davvero. Io mettevo radici, tu allenavi le ali, nero come la morte quando ti chiedi se sei esistito per davvero. Voglio essere tua madre sempre, ma prima lasciami essere donna. Non ho ceduto alla seduzione della morte, ma all'abbraccio della vita, che dolcemente riconduce a sé. Non vorrei essere nessun'altra, se non io.